Belletica, belletica! All'inizio della curva prosegue in vantaggio Big Mago davanti a Disjoker, Evento Romano, Ata Ulpa, Pontatir, Slipcore, White Flower e Travicello. Poco prima dell'ingresso di unittura è sempre in vantaggio Big Mago davanti a Evento Romano, Pontatir e Disjoker. I cavalli entrano in dirittura. In vantaggio Big Mago davanti a Evento Romano, a centropista Pontatir con più all'esterno Splintcore, seguono White Flower e Disjoker e Travicello. E in leggero vantaggio Pontatir attaccato all'esterno da Splintcore e White Flower. Passa White Flower davanti a Splintcore, Big Mago e Disjoker. E in vantaggio White Flower davanti a Splintcore attaccato all'interno da Disjoker. Grazie mille. Grazie. Grazie.